Ben ritrovati e anche oggi vi farò vedere il make up in stile nude look per l'amore. Dopo aver fatto una bella base sempre luminosa e trasparente, aver curato la sopracciglia infoltendola e allungandola per accompagnare il viso, adesso ci concentriamo sull'occhio. Nell'occhio di Eleonora facciamo una piccola correzione. Se vedete Eleonora ha uno sguardo languido alla Marilyn Monroe, quindi io non lo tirerò su, non ci troverò nemmeno, ma anzi accentuerò questa sua particolarità dello sguardo. Con una matita color tortora andiamo a sottolinearci l'arcata superiore dell'occhio per avere più intensità. Ci creiamo un bel punto luce sulla partebra mobile con uno champagne per dare luce allo sguardo. Sempre con una matita color tortora andiamo a sporcare la rima inferiore dell'occhio e con una matita nera invece andiamo ad intensificare la rima superiore dell'occhio da ciglia a ciglia senza uscire fuori. E adesso per finire l'occhio nude look di Eleonora, essendo lei mora, possiamo azzardare con un mascara nero volumizzante. E per finire per la bocca semplicemente un l'osco la pesca. E con questo make up per tutti i giorni ma sempre con stile e alla moda, vi saluto e alla prossima! La nuova kiss me!